Benvenuti al Giro del Mondo in 80 giorni, a cura di Radio Nostra, ogni martedì sera in diretta streaming dalle ore 21. Allacciatevi le cinture. Si parte. Buon ascolto. Eccoci qua, buonasera a tutti, bentornati al Giro del Mondo in 80 giorni, 20ª puntata. Con me sul cestello di Radio Nostra c'è Rossella. Ciao Rossella. Buonasera Gianluigi, buonasera a tutte le persone che ci stanno ascoltando e quelle che ci ascolteranno i prossimi giorni in podcast. Esatto, anche questa sera viaggeremo in largo e in lungo anche attraverso la nostra bella Italia e anche la nostra bella Europa. E che dire, mandiamo il primo brano, Rossella? Più bellino? Lo mandiamo. Un brano bellino? Bellino, mi raccomando. Belluccio. Va bene, adesso vedo cosa mettere. Ascoltiamoci allora il primo brano. No, Rossella, mettiamo prima, Rossella, la pillola che ci ha mandato Sami ieri pomeriggio, e quindi sentiamo Sami, poi il brano. Qui la casa del settore uguale la stessa cosa, niente materiale di costruzione, non sono entrate, niente tende nuove, tutto quanto, tutto fermo, praticamente tutto fermo, i valichi sono ancora chiusi, un blocco totale. E 2 giorni fa sono stato praticamente 2 giorni di tempesta, praticamente di sabbia, dove anche con il vento era più di 90 all'ora, sono stati volati delle tende, delle scuole tende, praticamente ha creato danni grandissimi alle famiglie, perché le tende non sono praticamente in grado di sopportare queste tempeste fortissime, situazione ancora grave, non entra niente, e soprattutto anche in medicina non stanno entrando per niente, materiale di ricostruzione praticamente zero, cemento, zero ferro, legno, tutto quanto, manca tutto per andarsi avanti. Per aggiustare una tenda ti costa un sacco di soldi, soprattutto perché il materiale non si trovano, e anche tende nuove non si trovano perché non stanno entrando, e aiuti umanitari entrano a gocce soprattutto. Il valico di Rafah è ancora chiuso, sono quasi più di 2 settimane ancora chiuso. Dicono che aprirà mercoledì, però non siamo sicuri perché dopo poi ora siamo a Ramadan, quasi fine Ramadan, e il venerdì comincia la fine di Ramadan, comincia la festa di fine Ramadan, l'Eid, e non ci sono cioccolatine, non sono dolcetti per darle ai bambini, una situazione molto grave. Che male fa stringere i denti per una volta, anche se so che del mio cuore poco ti importa. Vorrei rubarti un po' d'amore vero, tutto per me, e sei tra te e me c'è un mondo intero, che male c'è? Per gioco, ma sei stato un po' anche mio, e con te vale la pena di te
Eccoci qui, Rossella, nuovamente con la nostra mongolfiere. Abbiamo richiamato, è venuta di nuovo nel nostro cestello. Chi, Rossella? Siamo tornati a Venezia per far salire a bordo l'avvocata Silvia Manderino, un'avvocata penalista ed è anche vicepresidente del Coordinamento per la Democrazia Costituzionale. Benvenuta a bordo, avvocata. Grazie, grazie dell'invito. Allora, è l'ultima puntata che dedichiamo anche al referendum, che sarà ormai fra pochissimo, fra il 22 e il 23 marzo. Allora, intanto una precisazione, ne abbiamo già parlato, ma noi comuni mortali che non ci occupiamo di queste cose, non abbiamo ancora chiarissimo se è un referendum che vuole approvare o non approvare una riforma della giustizia, della magistratura o della Costituzione. Questa è una riforma contro la magistratura, se dobbiamo proprio fare la sintesi delle tre cose che ha detto. È contro la magistratura ed è una legge costituzionale che modifica 7 articoli della Costituzione, quelli che sono dedicati al quarto titolo, e cioè che riguarda appunto la disciplina della magistratura. Non è una riforma per la separazione delle carriere, è una riforma per la separazione della magistratura. Ecco, questo è chiarissimo, così come la Lega adesso è chiarissimo per tutti. Ascolti, avvocato, allora comincio io con una domanda, perché la Presidente del Consiglio in un evento importante, insomma, che ha fatto a Milano, fra le molte affermazioni ha detto che con la vittoria del sì i magistrati saranno valorizzati sulla base del merito. E qua noi andiamo in confusione perché avevamo capito che c'era il sorteggio, quindi non riusciamo a mettere insieme queste due cose. Giusta osservazione, esattamente giusta osservazione. Infatti il sorteggio tutto ha a che vedere tranne che con il merito cosiddetto. Ma in realtà anche affermare che questa legge, se vincesse il sì, darebbe la possibilità di riconoscere i magistrati per il merito, non ha nessuna logica di collegamento con la modifica della Carta Costituzionale. Cioè, in ogni affermazione dei componenti del governo, che non dimentichiamo è il fautore di questo disegno di legge poi diventata legge costituzionale, e che quel testo hanno portato al Parlamento senza consentire alcuna modifica. Quindi il testo che noi andremo a votare è esattamente quello che esce dal governo. Non c'entra il merito, non c'entra la separazione delle carriere e, se vogliamo, visto che sono molto propensi a fare degli esempi concreti per dire che se vincesse il sì non ci sarebbero più processi come, e qua andiamo sulle cose concrete, come Garlasco, come la famiglia del Bosco, che è l'ultima in onda in questi ultimi giorni, come altri tipi di procedimenti notari e civili. Non stiamo parlando, a parte Garlasco, ma gli esempi che fanno sono di procedimenti civili. Non c'entra nulla, quindi è frutto di una pura propaganda. Con il sì, se vincesse il sì, l'unica cosa che accadrebbe è che verrebbe smembrato l'organo di autogoverno della magistratura, cioè il Consiglio Superiore della Magistratura, e verrebbe creato un organo disciplinare esterno, cioè l'Alta Corte Disciplinare, per la punizione dei magistrati. Per la punizione, sì. Sì, mettono anche, intervengo un attimo, mettono anche in ballo il discorso che se passa il sì non ci saranno più casi come quello di Tortora. Certo, peccato che per esempio il processo Tortora è uno dei classici esempi in cui il giudizio si è concluso in maniera diversa, cioè Tortora venne condannato dal tribunale,
e poi assolto dalla Corte d'Appello e poi assolto definitivamente dalla Cassazione. Quindi in contrasto rispetto a quella che era la richiesta allora del pubblico ministero. Che cos'è che dicono in particolare? Che con la vittoria del sì ci sarà il cosiddetto realizzato giusto processo, dove il giudice sarà organo terzo e imparziale, non condizionato dal pubblico ministero. Il caso Tortora è un esempio in cui di condizionamento proprio tra giudici e pubblica accusa non c'è stato, ma stiamo parlando di un processo che si svolgeva allora con le norme diverse da quelle che oggi sono in vigore. Quindi a proposito di sempre di questi processi giusti, Nordio ha affermato che se passa il sì ci saranno meno errori giudiziari. Ammette che ce ne sono in tutti i paesi e che in Italia non ce ne sono più che in altri paesi, ma se passa il sì ce ne saranno ancora meno. Allora, sapete che cosa accade? Adesso noi siamo tre cittadini prima di tutto, giusto? Poi voi siete giornalisti e io sono No, avvocato. non siamo Ma siamo, giornalisti. Non siamo giornalisti, non siamo importa, non cittadini importa. proprio, Però, cittadini che però ci tengono. sì, ma siete operatori dell'informazione, quindi quanto basta, no? Bene, però siamo tre cittadini. Allora, la domanda che un cittadino si fa è questa. Nel momento in cui, per esempio, il ministro Nordio dice che se vince il sì ci saranno meno errori giudiziari, il comune cittadino si chiede quantomeno in che senso ci saranno meno errori giudiziari. Concretamente cosa vuol dire? E questa concreta risposta non arriva mai. Quindi si tratta semplicemente di petizioni di principio frutto della propaganda. Gli errori giudiziari, per esempio, certo che ci sono stati e ci sono, ci mancherebbe altro. Anche i magistrati sono esseri umani, no? Come tutti. Ma il problema è in che senso non si verificherebbero più errori giudiziari? Perché l'errore giudiziario, comunque sia, quando si è verificato, e i casi sono veramente minimi come quantità, quando si è verificato, ha determinato, se ci fosse stata accertata una responsabilità del magistrato, l'accertamento della sua responsabilità. Il magistrato risponde civilmente, c'è una legge che prevede la responsabilità civile del magistrato. Quindi, ma stiamo parlando del vuoto, perché non c'è nemmeno possibilità di confronto per poter dire in che senso verrebbero meno gli errori giudiziari. Certo, sì, non c'è possibilità di consenso, di confronto, anche perché mi pare che lo evitino proprio come la peste, come si dice. Ascolti, sempre in questo evento a Milano, la nostra Presidente del Consiglio ha affermato che se passa il no, saranno liberi i soliti clandestini che sono il male del mondo e colpa loro di tutto quello che succede, e stupratori, pedofili e compagnia bella. E anche qua non abbiamo capito qual è il rapporto con la riforma che viene proposta. Non c'è un rapporto, no, proprio non c'è un rapporto, non c'è una logica. Ma qual è il punto fondamentale? L'inganno. Allora, come si può affermare che se dovesse vincere il no sarebbero liberi stupratori, pedofili e quant'altro? Ma la magistratura per che cosa è che svolge la sua funzione? Proprio per accertare le responsabilità penali di tutti i reati, Allora, nel momento in cui una persona è condannata per pedofilia, per stupro, eccetera, la prima cosa che accade, trattandosi di gravi reati, subisce come conseguenza il carcere. Ma viene fatto un insieme di figure sempre propagandistiche per poter dire, perché la Presidente del Consiglio si riferiva appunto a degli immigrati e parlava di quegli immigrati che erano stati dalla magistratura correttamente, perché ha applicato la legge, erano stati
fatti uscire dal centro di Albanese, in Albania, perché per la loro espulsione è necessario chi è stato mandato in Albania che venga riportato in Italia. Sono le leggi dello Stato e quelle della Comunità Europea. Quindi i magistrati hanno applicato la legge. Non solo, queste persone condannate sì per reati gravi, ma erano persone che avevano già scontato la pena, non erano stupratori in libertà. Questo naturalmente non lo si dice, lo si nasconde. Uno però l'abbiamo riportato con un volo di Stato, uno stupratore, no? Da questo governo, tra l'altro. Il signor Certo, Al-Masri. signor Quindi, Al-Masri, infatti, ma di questa vicenda che è accaduta, che è tuttora pendente alla Procura della Repubblica di Roma, probabilmente ne sapremo altre di cose, perché nel frattempo sono rimasti indenni da queste responsabilità gravissime, perché bisogna ricordare che non è stato rispettato l'ordine della Corte Penale Internazionale di incarcerare Al-Masri, ed è stato appunto liberato con un volo di Stato. E di queste cose sapremo indagine nella quale rimane indagata soltanto una signora che è la capo di gabinetto del Ministero della Giustizia, la signora Bartolozzi, che giusto la sera di qualche giorno fa si è espressa dicendo: se vince il sì, liquideremo i magistrati che sono plotoni di esecuzione, affermazioni di una gravità inaudita, perché provenienti da un funzionario pubblico, oltretutto. ma poi l'hanno un po' alleggerita dicendo, beh, però era in Sicilia e magari voleva mandare un messaggio a qualcuno. Sì, invece l'ha appesantita, visto che in Sicilia sono stati assassinati la maggior parte dei magistrati, che i plotoni di esecuzione li hanno visti davvero. Già, Quindi si aggiunge alla già, gravità questo ulteriore. già. Poi la nostra Premier dice che se vince il sì c'è questa riforma della giustizia che porterà a modernizzare l'Italia ed è importante perché riguarda tutti gli italiani più di quanto pensino. Mm. E più di quanto sappiano, ed è bene che gli italiani non sappiano. Ricordatevi che avremmo dovuto votare secondo il governo il più presto possibile, giusto per non essere informati a sufficienza. Anche queste affermazioni in realtà fanno naturalmente di efficienza della giustizia, non ne parliamo neanche. Sì. Anche il comune cittadino che legga gli 8 articoli di quella legge non riuscirà mai a capire, perché non può capirlo, dov'è che quella legge parla di efficienza della giustizia, che è esattamente quella di cui avremmo un bisogno estremo. Ma il problema è nel fondo. Il problema è: che cos'è che teme il potere politico? Teme il controllo della magistratura. La magistratura è l'organo costituzionale che è posto naturalmente nella sua autonomia e indipendenza per porre dei limiti all'arbitrio del potere politico e nello stesso tempo per tutelare e garantire i diritti dei cittadini. Questo è il grande cruccio dell'attuale potere esecutivo, ma non escludiamo che lo possa essere anche di altri. Il problema è che questa riforma è stata introdotta da questo governo e quando ci saranno, speriamo di no, perché il no deve vincere, ma se ci dovessero essere le norme attuative di quegli 8 articoli della legge Meloni-Nordio, bene, ne vedremmo delle belle, perché è lì che si attua il controllo che la politica vuole operare sulla magistratura con le norme ordinarie. Dopo, la più bella però è questa, che se vince il sì rientrano in Italia tutti i giovani che sono andati via. Adesso, scusate se sorrido, però devo anche dire che se proprio fosse così, a questo punto io, se fossi in loro, direi
che se vince il sì finirà anche la guerra con l'Iran e forse la fame nel mondo verrà finalmente risolta. Cioè, Certo. voglio dire, No, è il eh, paese dei balocchi, è il paese dei balocchi. ma è un insulto all'intelligenza del cittadino. Questo è un insulto, perché non si può dire che i giovani, cioè i cervelli in fuga, rientreranno, che le aziende avranno più fiducia perché ci sarà la vittoria del sì. Lo sanno benissimo che non ha nulla a che vedere, non c'è nessun legame con quello che dicono per cercare di convincere a votare sì e quella che è davvero la realtà. E la realtà purtroppo è contenuta in quella legge che vorrebbe mettere le ganasce alla magistratura, creando per esempio questo organo, l'Alta Corte Disciplinare, che riporterebbe indietro di 80 anni la situazione della tutela dei diritti e dell'operato della magistratura e dei suoi rapporti con gli altri poteri dello Stato. Però sono onesti, perché il ministro Nordio l'ha detto ancora tanti mesi fa che questa riforma non influisce sull'efficienza della giustizia e nessuno ha mai fatto questa ipotesi. E l'avvocata Bongiorno aggiunge che solo un ignorante può pensare una cosa del genere e quindi lo ammettono tranquillamente, insomma, che lo scopo non è quello di rendere più efficiente la giustizia. Tra l'altro proprio ieri abbiamo visto che a Milano manca il 35% di, non mi ricordo quale categoria di personale che fa funzionare i tribunali. Ma Quindi, adesso, se mi permettete, vi darò io un po' di numeri, in modo da far capire che cosa significa lo stato della giustizia nel nostro paese. Certo, il ministro Nordio e eh, l'onorevole Bongiorno avrebbero dovuto mettersi d'accordo proprio con il Presidente del Consiglio, col loro riferimento, perché il Presidente del Consiglio tuttora dice il contrario, cioè è quell'ignorante di cui parla l'avvocato Bongiorno, che dice che la riforma porterà alla efficacia e all'efficienza della giustizia. Ecco, io vorrei dargli questi numeri anche per capire, sono numeri che vengono da un rapporto del Consiglio d'Europa, quindi stiamo parlando di numeri anche, diciamo, oltre a quelli italiani, il loro raffronto con quelli europei. Tanto per dirvi, in Europa ogni 100.000 abitanti ci sono 12 pubblici ministeri, in Italia ce ne sono 4. In Europa ogni 100.000 abitanti ci sono 23 giudici, in Italia ce ne sono 12. Sì, sì, la metà. Funzionari amministrativi, cioè quelli che praticamente portano avanti la macchina burocratica, no? Degli uffici giudiziari. In Europa ogni 100.000 abitanti ci sono 56 funzionari, in Italia ce ne sono 36. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che l'estremo bisogno, ed è atavico, perché vale da tanti anni, è quello di avere una macchina che funzioni, fornendo gli strumenti, i mezzi, il personale e i magistrati perché i processi non si arenino nel dimenticatoio quando sono civili e ci vogliono anni perché si risolvano, o nell'oblio perché si prescrivono quando si tratta di processi penali. Allora è questo il bisogno effettivo che c'è, ma nessuno ha mai pensato, e in particolare questo governo, di incentivare le risorse perché la giustizia funzioni. Ma il problema è, siamo sicuri che lo vogliano fare? Questa è la domanda. la famosa bella domanda, come si dice. E non so, potremmo anche continuare. C'è anche il no che conviene agli islamici, ma perché anche gli islamici, come gli immigrati, vanno bene. È Sì. un nemico per tutte le stagioni, quindi... Però insomma lasciamo anche perdere No, perché... è interessante che c'è un video che spiega come votare per gli italiani all'estero con la scheda aperta dove è già segnato il sì. Ah, Sì,
È successo a Barcellona. Esatto. A Barcellona è successo anche di più, oltre a questa preparazione anticipata del voto, no? Cioè la lettura del pensiero, diciamo, no? Per non dire cose più forti. È successo di peggio, e cioè ci sono stati cittadini italiani che volevano semplicemente rinnovare la carta elettronica, la carta d'identità elettronica o il passaporto, e che rivolgendosi al consolato venivano deviati ad un sito che diceva loro le motivazioni per cui occorre votare sì nel referendum. Questo è Allora, gravissimo. è di una gravità. Per fortuna è stato denunciato e quindi si è saputo. Però, vedete, anche questo fa parte delle modalità di comportamento. Quante volte abbiamo sentito questa smania di dire che il popolo sovrano ci ha dato la legittimazione e quindi noi possiamo governare, confondendo il governo con il comando. Quante volte si è detto che il popolo può direttamente decidere? Bene, questo popolo però non gli vengono date le condizioni per votare. Pensate ai fuorisede. Ci sono 5 milioni di cittadini italiani che per ragioni di lavoro, di studio, di salute vivono lontani dalla loro residenza. In Italia non abbiamo una legge ordinaria che disciplini le modalità per votare nel luogo in cui il cittadino si trova in quel momento, cioè per consentire l'esercizio di questo diritto fondamentale. Però ogni volta è accaduto che, mancando la legge, il governo di turno emanasse un decreto che consentisse ai fuorisede di votare nel domicilio. Bene, questa volta, per il referendum costituzionale, il decreto non è stato emanato. Quindi queste 5 milioni di persone, molto probabilmente nella stragrande maggioranza, rinunceranno a votare, perché come fanno a spostarsi? Certo. Come fanno a ritornare nella loro residenza? E nello stesso modo vale il discorso del rispetto che si ha per gli italiani all'estero. È la stessa cosa. Sembra quasi che vogliano evitare che davvero voti la maggior parte dei cittadini italiani. Già. Va bene, Bene. avvocata. Grazie, è tutto chiarissimo, credo. Grazie a voi. E speriamo che sia chiaro anche per chi va a votare. Quindi ricordiamo che chi non vuole che questa riforma venga approvata e diventi legge, e basta che faccia una bella croce sul no. E delle volte Per anche il no è difendere una la bella parola. Costituzione. Grazie bene. mille. Grazie mille. E dite Grazie a voi. incrociate. Arrivederci. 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 What a difference a day made. 24 little hours brought the sun and the flowers where there used to be rain. And my yesterday was bloody. Today I'm a part of beauty. My lonely nights are through thee. Say you said you were mine. What a difference a day made. There's a rainbow before me. Skies above can be stormy. Since that moment of bliss, of that thrilling peace, it happened when you find romance on your menu. What a difference a day made, and the difference is you.
a difference a day made. 24 little hours through the sun and the flowers, where there used to be rain. My yesterday was bloody. Today I'm a beauty. My lonely nights are dirty. Say you'll say you will not. What a difference a day made. There's a rainbow before me. Skies above can be stormy. Since that moment of bliss, that chilling kiss, it's heaven when you find romance on your menu. What a difference a day made, and the difference is you. Is you. Eccoci nuovamente qui in viaggio, passiamo tutto il nord Italia, da Venezia andiamo di nuovo in Liguria e chi troviamo, Rossella? Abbiamo con noi Davide Rufino, benvenuto a bordo Davide, che è uno Ciao, buona serata. zoologo, lavora in un CRAS che è un centro per il recupero della fauna selvatica e questa sera l'abbiamo chiamato perché siamo curiosi di farci raccontare di una famiglia di animaletti che probabilmente girano anche intorno a noi, ma non li vediamo mai, e appartengono al gruppo dei mustelidi. Eh sì, esatto, i mustelidi, che sono una famiglia di carnivori. E in realtà in Italia sono ben 7 specie di mustelidi. Ora, non sono tutti e 7 onnipresenti in Italia, però buona parte si possono osservare su tutto il territorio nazionale. E sono animaletti, sono carnivori affascinanti e soprattutto sono molto, molto sottovalutati, perché alla fine quando si parla di carnivori in Italia c'è sempre questo dibattito infinito, lupi, orsi, quindi grandi carnivori Grandi apicali. animali. Sì, invece poi ci si dimentica, tralasciando la volpe, ci si dimentica che ci sono anche queste 7 specie di carnivori, piccoli, medi carnivori, mesocarnivori, che vuol dire carnivori di medie dimensioni, ma anche piccoli carnivori, e sono importantissimi perché comunque fanno parte dell'ecosistema, dell'equilibrio naturale e hanno un ruolo importantissimo nel controllo di piccole prede, o comunque sia a loro volta, chiaro, dipendono dalle popolazioni di prede, ma le controllano anche e sono un anello importantissimo della catena. Peraltro alcune di queste specie sono in difficoltà. Sono animali in realtà di solito non molto appariscenti, perché se tu vai a chiedere alle persone quali mustelidi conosci, già è tanto che capiscono, che sappiano cosa sia un mustelide. In realtà i mustelidi sono una famiglia bellissima di carnivori intesi come ordine di mammiferi. E vabbè, in Italia poi carnivori, tolti i mustelidi, hai alcuni canidi che sono lupo, volpe e sciacallo dorato, e poi 2 specie di felidi che sono il gatto selvatico, che è un fantasma letteralmente, e la lince, che ormai è in Italia pochissimi esemplari, anche questa un altro fantasma, però intendendo mammiferi terrestri poi hai i mustelidi che sono importantissimi e peraltro molto molto belli, molto interessanti e famosi per il loro carattere, prima di tutto, perché sono animali che hanno un carattere battagliero
non hanno paura di nulla, si difendono ferocemente e se solo pensate che il più piccolo di queste specie, che poi è anche la più piccola specie di carnivoro inteso come appartenente all'ordine dei carnivori attualmente conosciuti, che è la donnola, che è veramente piccola, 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 sembra letteralmente un topolino allungato, affusolato, e la donnola è in grado tranquillamente di saltare alla gola e predare un coniglio selvatico, quindi sono animaletti che hanno imparato a guerreggiare, perché poi quando mancano le dimensioni, quando sei piccolo, in natura, se vuoi sopravvivere, devi essere terribile, devi saperti far rispettare. E io penso e ho tutti gli elementi per affermare che la donnola sia di gran lunga, in proporzione, in relazione alle sue dimensioni, la specie animale attualmente conosciuta più feroce presente sul pianeta Terra, perché Ma c'è nelle nostre campagne, ci sono questi animali o vivono solo sui monti, non so. ci sono. In realtà parte di queste specie di mustelidi, come dicevo, possono essere osservate su tutto il territorio nazionale. La donnola c'è in tutta Italia, comprese Sicilia e Sardegna. Quindi la donnola, in realtà la difficoltà sulla donnola non è che non c'è, per quanto è un animaletto che è sempre più difficile da vedere. È difficile da vedere perché è veramente, veramente piccola, non te l'aspetteresti. Quindi questi animaletti qui letteralmente nuotano nell'erba, quindi come dei pesciolini. Quindi è veramente difficile vedere una donnola. Per quanto la specie comunque non è che goda proprio di ottima salute, cioè la donnola comunque è un animaletto che sta andando in difficoltà per diverse ragioni. E poi un'altra specie che si può vedere in gran parte d'Italia, per esempio, è il tasso. Se tu chiedi alle persone, forse il tasso è l'unico dei mustelidi che la gente conosce un pochino di più, che è più facile vedere, perché tra i mustelidi nostrani indubbiamente il più grosso. E quello, vabbè, popola tutta l'Italia peninsulare, quindi c'è nell'Italia a livello di penisola, ma manca dalle isole. Crea Però il tasso... anche più interesse il tasso. Sì, il tasso, vabbè, perché il tasso lo trovo... Era una battuta, lascia perdere, Sì, no, Davide. l'ho capita. Vabbè, ma sono molto puntuali, soprattutto le femmine, arrivano sempre le tasse. Però detto questo, però alla fine... No, poi sapevo anche quella che il tasso è un po' triste perché deve pagare le tasse, quindi deve ridursi anche a... No, comunque, a parte queste freddure squallidissime, il tasso è effettivamente la specie forse più famosa di mustelidi, perché poi la gente se li ritrova nei giardini, i tassi scavano, entrano, scavano tane, gallerie, complessi di gallerie, quindi in effetti il tasso, la presenza la fa sentire. È anche un animale, un carnivoro, che poi carnivoro, il tasso forse tra tutti i mustelidi nostrani è il più onnivoro, perché comunque i tassi mangiano veramente di tutto e poi fa sentire la sua presenza. Quindi quando c'è te ne accorgi, perché ti trovi il giardino sventrato, ti trovi l'orto pieno di buchi, e poi depongono gli escrementi, le fatte nelle latrine, loro scavano delle buche, le usano come gabinetto, quindi sono molto ordinati a modo loro. E poi hanno questi complessi di gallerie, loro vivono in tane sotterranee che scavano con questi unghioni e vivono in famiglie allargate, quindi il tasso non è solitario, il tasso vive in gruppo, proprio in gruppi familiari. Abbiamo E scoperto... quanto grande è più o meno un tasso? Il tasso, fai conto che in iperfagia, quindi in autunno, quando mangia, perché poi comunque in inverno in realtà il tasso non va in letargo come molti credono, semplicemente in inverno riduce l'attività, però riducendo l'attività mangia meno, quindi si prepara, in autunno mangia come un maialino, e il tasso comunque può arrivare tranquillamente a 12-15 kg, quindi è un animale che, tutto rispetto, che poi 12-15 kg diresti, ma sono pochi, no? In realtà il tasso sono 12-15 kg di pura furia e terrore, perché ti posso assicurare che il tasso è un animale con un carattere gagliardo, ha un carattere, non ha paura di niente. Il tasso io li ho gestiti e dei tassi c'è da avere paura. È chiaro che sono animali che quando li vedi nel bosco, se hai la fortuna di incontrarli, si fanno bellamente gli affari loro, si girano e se ne vanno, perché fondamentalmente di noi hanno paura. Però un tasso che va gestito, un tasso che non sta bene, che non ha vie di fuga, come è successo spesso a me, è un tasso che
si gira e ti sfida, ti guarda e come a dire, vieni, se hai coraggio, che ti faccio un mazzo così. Infatti i tassi sono pericolosissimi, hanno una forza nel morso che sono tranquillamente capaci di spaccarti un braccio. Se ti prendono un avambraccio ti rompono radio e ulna con il morso, i tassi. Perché oltre ad avere una forza mostruosa nel morso, hanno anche dei carnassiali, dei denti che sono massicci se li vedi. Quindi possono spaccare tranquillamente le ossa, sono animali che sanno difendersi, hanno anche delle unghie non indifferenti, quindi il tasso si fa gli affari suoi, ma comunque in natura è rispettato. E poi vabbè, altri mustelidi sono ad esempio la martora e la faina, quelli appartenenti al genere Martes. La faina è un'altra abbastanza conosciuta. Quella forse è più visibile, la faina, almeno. È abbastanza elusiva anche la faina, che se io ne ho viste diverse, ci vuole fortuna. Poi molte persone, ahimè, tu gli parli di mustelidi, loro sanno che il mustelide è questo animale marroncino, affusolato, e non ti dicono altro. Poi c'è chi le chiama faine, c'è chi le chiama donnole, la gente ha un po' di confusione. In realtà la faina è molto più grande della donnola. La faina è già grande come un gatto, la vedi abbastanza, in effetti è diffusa su tutta la penisola anche lei, quindi non c'è sulle isole la faina, però su tutta la penisola italiana c'è. E comunque sia tasso che faina che donnola sono tranquillamente presenti anche in pianura. Quindi non devi andare per forza in montagna per vedere questi animali, li vedi anche in bassa collina, li vedi anche alle periferie delle città, soprattutto la faina e il tasso, cioè li vedi proprio nelle periferie verdi, dove la gente ha i giardini, dove c'è qualche giardino, qualche parco, e quindi zone periurbane. Sono animali che si avvicinano, che hanno imparato anche a convivere con l'uomo. La donnola magari no, la donnola è più da ambiente boschivo, ma la faina e il tasso li puoi anche vedere. Magari sono animali tutti crepuscolari e notturni, quindi non li vedrai in pieno giorno, cioè è difficile vederli in pieno giorno, però li puoi già vedere tardo pomeriggio, comunque dal tramonto in poi. Sono animali che escono e vanno in giro. La faina è un bel predatore, tristemente nota, ahimè, perché come le volpi si introduce nei pollai non protetti adeguatamente, tranquillamente in grado di far fuori le galline, quindi è un predatore di tutto rispetto anche la faina, e anche la faina ha un carattere incredibile, ma tutti i mustelidi hanno dei caratteri, sono rissosi, si difendono fieramente, sono irriducibili. Martora, la martora uguale, la martora è molto simile alla faina, infatti se vengono viste di sfuggita a un occhio inesperto possono essere confuse. In realtà a un occhio minimo scafato la martora è abbastanza riconoscibile. E ora non sto a elencare tutte le caratteristiche che distinguono la faina dalla martora, se no ci vediamo domani. Però la martora invece è presente anche sulle grandi isole in Italia, quindi è presente su tutta la penisola e anche in Sicilia e in Sardegna. Quindi se tu vedi un martes in Sicilia o in Sardegna, sei sicuro che non può che essere una martora. Però in realtà la martora in effetti è meno sinantropica nel senso, gli animali sinantropici sono quelli che vivono vicino all'uomo, che si avvicinano alle città, che li troviamo anche nei paesi perché si sono abituati. La martora è un po' meno sinantropica della faina, quindi nelle periferie è più difficile vedere una martora, la martora è proprio da bosco, e della martora effettivamente la trovi forse un po' di più in montagna. Predilige soprattutto i boschi ad alto fusto, le conifere, infatti in inglese viene chiamata pine marten perché è molto legata al pino e alle conifere, però in realtà in certe zone è visibile anche in collina e in bassa collina. Distribuzione però forse meno uniforme della faina, perché io per esempio qua nella nostra zona, qua in provincia di Genova, martora c'è, ma non è ovunque. Io le faine le ho viste un po' dappertutto, ma la martora è soltanto in un paio di valli, e quindi è un pochino più localizzata. E poi ci sono quelli che la gente non conosce, perché ci sono altre specie che, ad esempio, c'è la puzzola. La puzzola, che è un mustela, appartiene allo stesso genere della donnola e dell'ermellino. E la puzzola, attenzione, la puzzola, io lo ripeterò all'infinito, la puzzola non è quella nera e bianca che si vede nei cartoni animati. Quindi quando la gente sente dire puzzola pensa subito al personaggio di Bambi, oppure a quello dei Looney Tunes, quella nera e bianca con la coda folta,
In realtà quella è la moffetta, che è un'altra specie di carnivoro che vive in America e non appartiene neanche alla famiglia dei mustelidi, quindi con la puzzola vera c'entra ben poco. In realtà è stata tradotta sempre nei cartoni animati e nei film come puzzola, perché è un nome molto più orecchiabile ai bambini, resta più impresso. Però la puzzola vera è europea, appartiene alla famiglia dei mustelidi e sembra, cioè, è dello stesso genere della donnola e dell'ermellino, quindi è un animaletto affusolato, ma soprattutto, importante da dire, la puzzola è l'antenato selvatico del furetto. Quindi i furetti, il furetto come animale domestico, perché il furetto è un animale domestico, in quanto il furetto esiste solo perché è selezionato dall'uomo. Originariamente per la caccia al coniglio, ora il furetto è un animale da compagnia, infatti vedi quei furetti obesi che rotolano negli appartamenti, che mi fanno di un dispiacere. Però, per dire, il furetto, ecco, se tu hai presente come è fatto un furetto, la puzzola, proprio la puzzola, l'antenato selvatico originale, assomiglia molto al furetto. È molto scura, ha una mascherina nera sugli occhi, ha il musino bianco, quindi la mascherina risalta particolarmente, c'è questa mascherina da ladro, e quindi ha un aspetto particolarmente da briccone, se così vogliamo dire, più grande della donnola e dell'ermellino, è grande come un furetto. Molte persone a volte le vedono, le puzzole, ma non sanno che esistono sti animali, perché è una specie poco conosciuta, la gente non sa che c'è la puzzola in E Italia. ci sono anche queste nelle campagne così? Ci sono, sono molto difficili da vedere, in realtà è anche una specie particolarmente protetta dalla legge perché ha avuto un drastico calo nei decenni scorsi, però ci sono, non è facile da vedere, è elusiva, è notturna, però ci sono. Nella mia zona qui io ne ho anche viste, ci sono, e le vedi di notte chiaramente. La puzzola è legata soprattutto alla pianura, alla vegetazione riparia, quindi loro sono abbastanza legate alle zone umide, quindi le trovi in prossimità di acquitrini, di pozze, di torrenti, perché loro cacciano soprattutto rospi, bisce d'acqua, grossi invertebrati, arvicole d'acqua, quindi sono legate ad ambienti, da zone umide. Però le vedi, ci sono assolutamente. La gente le vede, dice ho visto una donnola, ho visto una faina. È difficilissimo che la gente conosca la puzzola, perché pensano tutti a quella del cartone animato. Quindi siamo sempre lì. E poi un'altra specie è la lontra, ad esempio, c'è anche la lontra in Italia. La lontra però sta nell'acqua, giusto? Sì, la lontra è fortemente legata all'acqua, è un animale acquatico proprio, si è evoluta per vivere in acqua, infatti si nutre soprattutto di pesci, anche di grossi invertebrati acquatici, crostacei e tutto, però soprattutto di pesci. La lontra in Italia momentaneamente è un animale minacciato. Ora, parrebbe che si stia di nuovo espandendo il suo areale, molto molto lentamente, molto faticosamente, però la lontra, che una volta era diffusa in tutta la penisola o quasi, comunque sulle Alpi e lungo tutta la dorsale appenninica, la lontra adesso ha delle popolazioni isolate, soprattutto nel centro-sud, perché la lontra c'è in Campania, in Basilicata, in Calabria, in Puglia, qualche nucleo mi sembra anche in centro Italia, in Abruzzo, in Molise, qualcosina forse in Toscana, qualcosina sta entrando dal Friuli, in Friuli, in Trentino, dalla Slovenia, forse qualcosina, ma non ne sono sicuro, qualche piccolo nucleo sulle Alpi Liguri, però è un animale dall'areale frammentato, infatti le sue popolazioni del centro e sud Italia sono isolate da quelle dell'Europa, perché la lontra è legata ad habitat acquatici, ai fiumi, ai torrenti, ai ruscelli, ma soprattutto la lontra non tollera il disturbo antropico, quindi dove c'è l'uomo la lontra non c'è, perché la lontra vuole un habitat pulito, è molto esigente e quindi è un ottimo bioindicatore. Se c'è la lontra sai che c'è un habitat abbastanza salubre, le acque sono abbastanza pulite, ci sono popolazioni sane di pesci che sono le sue prede e ci sono dei ruscelli limpidi che sono il suo habitat ideale. È una condizione che ahimè in Italia si verifica molto raramente, Non è purtroppo. proprio comune. No, Ascolta no, no. Davide, questi allora abbiamo capito che sono carnivori, quindi mangeranno topolini, Sì, tutto ciò non che si so, muove fondamentalmente ecco. i mustelidi. Però donnole e vermellino sono specializzati soprattutto loro sui topolini, sui micromammiferi. Ecco, ma invece i loro nemici chi sono? Cioè I loro loro possono nemici, costituire un pranzetto per chi? i loro incauti nemici, perché per predare un mustelide ci vuole, vabbè, è chiaro che
una donnola può essere feroce, aggressiva, può avere un carattere fiero quanto vuoi, ma se la acchiappa una volpe c'è ben poco da fare, perché chiaramente la donnola è minuscola in confronto a una volpe. Comunque sia, i loro nemici dipende dalla specie. Specie piccole come la donnola, l'ermellino, loro nemici sono carnivori più grandi che riescono ad avere la meglio. Ti dico la volpe, ma anche rapaci. Un rapace di discrete dimensioni Tipo può un facilmente falco, depredare esatto, Mm? tipo un falco, una poiana. Rapaci Ah, di dimensioni di un... Chiaro che uno sparviere, un gheppio sono no, sono rapaci piccolini. piccoli, non ci vanno. Però per esempio già un animale come una poiana, come un astore soprattutto, o come un gufo reale possono predare tranquillamente un ermellino, una donnola. Quindi sì, i grandi rapaci, rapaci medio-grandi, volpi e carnivori più grandi. E poi chiaramente il vero nemico è l'uomo, perché poi... Arriviamo sempre là. no, certo, ma infatti volevo arrivare all'ermellino proprio perché di tutti, forse l'ermellino è quello che in Italia sta rischiando di più, perché la lontra comunque sembra che stia conoscendo pian pianino di nuovo, sta pian piano ricolonizzando certi areali. L'ermellino invece gli marca proprio male. L'ermellino fai conto che è molto molto simile alla donnola, solo che è un pochino più grande e lo riconosci, vai a botta sicura sull'ermellino perché ha la coda più lunga della donnola e la punta della coda è nera, quindi ha questo pennello nero sulla coda. E, Ma invece l'ermellino lui di che colore è? Non è bianco? in inverno. In L'ermellino, inverno. l'ermellino vive solo in Italia, vive solo sulle Alpi ed è un animale strettamente legato alla montagna. Infatti l'ermellino muta di pelo, nella bella stagione è marrone, marroncino come le donnole, infatti ha un occhio inesperto, non lo diresti, cioè devi saper vedere i dettagli, però in primavera e estate l'ermellino è bruno e in autunno, soprattutto in inverno, muta e diventa bianco, interamente bianco, se non fosse per gli occhietti neri da furfante e la punta della coda bianca. Ma diventa bianco perché c'è una ragione. Si sono evoluti a mutare perché loro sono fortemente legati agli habitat montani e in montagna, in alta montagna, in inverno dovrebbe, il condizionale purtroppo è d'obbligo, dovrebbe esserci una copertura nevosa quasi costante. Quindi diventare bianco per l'ermellino è di cruciale importanza perché bianco Certo. significa non farsi vedere dalle prede, non farsi vedere dai predatori. Quindi per l'ermellino diventare bianco significa mangiare e non essere mangiato. Il problema è che in montagna nevica sempre meno. Quindi gli ermellini che mutano perché il processo che innesca la muta del pelo e trasforma l'ermellino, lo mette nel suo manto bianco, non dipende, ahimè, dalla temperatura, dipende dalle ore di luce. Quindi, ahimè, l'ermellino continuerà a diventare bianco in inverno, però gli ermellini bianchi, gli ultimi anni, quando questi animaletti diventano bianchi, sono subito visibili perché la montagna ormai in inverno è nuda roccia. Certo. Quindi le prede li vedono, i predatori li vedono e gli ermellini hanno sempre più difficoltà a sopravvivere. Infatti, ogni anno fa sempre più caldo, ogni anno la quota, ogni anno i ghiacciai si ritirano, ogni anno la quota di neve diventa sempre più alta e quindi l'ermellino, ahimè, man mano che passa il tempo, gli ermellini dovranno spostarsi sempre più in alto, in montagna, per continuare a sopravvivere, finché poi a suon di spostarsi in alto, a un bel certo momento le montagne finiscono. E quindi l'ermellino fra qualche decennio, probabilmente, se non si inverte la rotta, ma la vedo come una cosa molto difficile, l'ermellino è destinato a estinguersi sulle Alpi in qualche decennio, perché non nevicherà più. E quindi un animale così fortemente legato agli habitat montani rischia proprio di sparire dal nostro paese. Ed è molto triste perché l'ermellino è uno di quegli animaletti a cui la gente non pensa mai. Sono mammiferi, sono specie meravigliose, ma poco conosciute, di cui si parla poco, sottovalutate. Tutti, ahimè, parlano del lupo, dell'orso, perché comunque sono animali che comportano anche intrecci economici, politici. Niente da dire, il lupo e l'orso sono animali meravigliosi e iper importanti, ma bisogna pensare anche a questi piccoli carnivori che sono in grossa difficoltà. L'ermellino, ultima cosa vi dico, perché poi mi sa che siamo in chiusura. Fai conto che si sono appena svolte quelle Olimpiadi
le Olimpiadi invernali, che peraltro per tenere queste Olimpiadi hanno sventrato non so quante valli, hanno disboscato non so quante foreste. Hanno anche avuto l'ardore di usare gli ermellini come mascotte, perché mi sembra che le mascotte delle Olimpiadi erano sti 2 pupazzoni di ermellini. Quindi facile sfruttare l'immagine di un animale carino per il marketing, per fare soldi, e poi avessero speso una parola su questi animali, avessero speso €1 per qualche progetto di ricerca e tutela sugli ermellini, invece 0 di 0. Gli animali convengono solo quando sono carini e possono essere sfruttati. Sì, è molto triste sta cosa che dice. Io volevo chiedere anche, la nutria fa parte del mustelidi? No, la nutria è un roditore. Ok. Peraltro alloctono, perché è sudamericano, tecnicamente. Sì. Quindi proprio... Va Va bene, invece gli altri animaletti che ci hai raccontato così, insomma, l'uomo è, diciamo, neutrale rispetto alla presenza di questi. No, Cioè, rispetto a questi altri, non so, donnola, puzzola, così, non hanno a che fare con l'uomo. Purtroppo sì, invece, perché Purtroppo comunque sì. i mustelidi sono predatori che si introducono anche loro nei pollai, nelle conigliere, comunque negli allevamenti di pollame, piccoli animali, e possono predare i piccoli animali da cortile, faina, martora, donnola, puzzola, tasso, tutti. Giusto la lontra non ti entra nel pollaio, perché la lontra sta nei fiumi, però tutti gli altri, ahimè, possono causare dei fastidi all'essere umano incauto che non fa prevenzione. Non sono animali visti con simpatia, chiaramente anche a loro viene fatta la guerra, come viene fatta alla volpe, come viene fatta al lupo, perché non sia mai che qualcuno di questi animali, vivendo, commetta l'errore di provocare qualche intralcio, qualche disturbo, qualche fastidio all'uomo che pensa di essere padrone del mondo. Quindi sono animali che spesso sono stati oggetti anche loro di campagne di odio, perché se chiedi nelle campagne ancora c'è chi ti dirà che le faine sono animali cattivi, sono animali, si usa ancora la dicitura nocivi, questa vecchia mentalità medievale, sono animali nocivi, devono essere ammazzati, devono essere avvelenati, e il tasso scava e la faina, la donnola entrano nel pollaio, quindi sono animali che a volte, diciamocelo, vengono ancora uccisi illegalmente, quindi sì, chiaramente l'uomo ce l'ha a morte anche con questi animali. Non tutti, a noi stanno simpatici. No, l'uomo in generale, poi a noi stanno simpaticissimi, quindi purtroppo io parlo in genere, ma è chiaro che c'è ancora molto da cambiare nella mentalità delle persone. Perché poi quando un animale comincia a dare fastidio, in realtà questi animali semplicemente esistono. A fare la sua vita. Esistono, solo che esistendo vanno a collidere, vanno a cozzare con qualche interesse economico, con le attività di qualcuno, e quindi vengono visti come il nemico da eliminare. Non c'è ancora volontà di coesistenza. Guarda quello che sta succedendo col lupo. Infatti. E comunque grazie, perché vedi che noi abbiamo parlato anche di mustelidi e non solo di lupi e di orsi. Esatto. Quindi siamo molto contenti di averti avuto come nostro ospite. La prossima trasmissione possiamo farla a Radio Lontra. Ma parliamo di quello che volete. Va bene, allora tu ci ispiri molto con i tuoi racconti, quindi ci risentiamo Gli animali senz'altro. che volete, ce n'è un'infinità. Ci risentiamo senz'altro. Va bene, grazie. Grazie mille. Grazie mille, Davide. E buona serata. Ciao. Ciao. Senza fine tu trascini la nostra vita, senza un attimo di respiro, per sognare, per poter ricordare ciò che abbiamo già vissuto. Senza fine, tu sei un attimo senza fine, non hai ieri, non hai domani, tutto ormai nelle tue mani grandi,
importa della luna, non mi importa delle stelle, tu per me sei luna e stelle, tu per me sei sole e cielo, tu per me sei tutto quanto io voglio avere. Non mi importa della luna, non mi importa delle stelle, tu per me sei luna e stelle, tu per me sei sole e cielo, tu per me sei tutto quanto io voglio avere, senza fine, sei un attimo senza fine. Non hai ieri, non hai domani, tutto ormai nelle tue mani, mani grandi, mani senza fine, senza fine, senza fine, senza fine, senza fine. Eccoci, ora Rossella facciamo un volo, attraversiamo tutta l'Europa, arriviamo fino al nord, siamo in Danimarca, a Copenaghen e chi troviamo Rossella? E abbiamo con noi Maria Battistel, che è una geochimica e si occupa di green technology per varie aziende. Ma noi, benvenuta a bordo, Ciao, dottoressa. buonasera. Sì, dottoressa. E ti abbiamo preso a bordo perché per qualche tempo la Groenlandia, che nessuno sapeva neanche dov'era, è stata il centro un po' dell'attenzione mondiale. Vuoi raccontarci un pochino? Intanto Certo. perché parliamo di Groenlandia con una persona che vive in Danimarca? Allora, parliamo di Groenlandia perché la Groenlandia ha subito il colonialismo danese, ecco, verrò espulsa, no, ha subito il colonialismo danese per anni, ma che si è, diciamo, pian piano si sta indipendizzando, ma rimane ancora parte del Regno di Danimarca. Quindi è parte del Regno di Danimarca, anche se hanno il loro Parlamento e quindi anche le loro strutture legislative, come si dice, governative, e rimane comunque parte del Regno di Danimarca. Per cui quando c'è stato questo momento incredibile in cui, insomma, ogni tanto Trump dice delle cose e aveva deciso di prendersi la Groenlandia, c'è stato un certo rimescolamento di animi all'interno di questa pacifica popolazione che si è sentita un attimo in primis i groenlandesi, se si chiamano così, e le groenlandesi che diciamo che già insomma si stanno cercando di affrancarsi da anni di colonialismo e ce la stanno facendo e sentirsi dire che qualcuno come gli Stati Uniti ti vuole invadere non è che te la vivi bene di base, insomma. Sta lì, insomma, si vuole All'inizio farsi veramente fuori. la voleva comprare l'isola, non Sì, si è ma è capito da uguale. chi. Sì, ma è uguale, sì, ma anche, non so, ma comunque è uguale, non è che vuoi essere comprato da nessuno, in generale non No. vuoi magari neanche essere al centro dell'attenzione di nessuno. No. E quindi, diciamo, la cosa così che colpisce molto dei danesi è come tutti quanti poi si compattino e si sentono molto fieri di essere danesi, quindi si compattino insieme poi alle azioni del governo. Quindi c'è stato questo momento in cui il ministro degli esteri, Lars Locke, come si chiama, è andato a parlare con gli Stati Uniti, che poi non hanno neanche parlato con Trump, in cui comunque ha detto c'è questa cosa, va decisa dalla Groenlandia e dalla Danimarca, e non si è mosso di un millimetro.
e i danesi e le danesi erano tutti molto molto orgogliosi. Tanto che quando io parlavo col mio capo, che appunto è un signore di una certa età danese, che diciamo non sarebbe, non ha simpatie per il governo che c'è attualmente, per la prima ministra che c'è attualmente al governo, che è Mette Frederiksen, che è della socialdemocratica. E io gli ho detto, guarda, la Mette Frederiksen, qui un po' prendendolo in giro perché all'italiana, no? Dico, guarda, lei adesso sta cavalcando questa onda, no? Di fare la leader forte in Europa perché riesce a tenere testa a Trump. E tu adesso voi tutti danesi, no? Sono tutti lì che dicono che brava, che brava. E lui ha detto, ma è stata brava davvero, anche se in realtà lui non ha grandi Quindi simpatie. anche se... Perché i danesi, certo, perché i danesi se la sentono, cioè se il loro governo va così, loro se lo sentono molto, sono molto partecipi, diciamo, e orgogliosi di esserlo, non sono molto divisivi, ecco. Beh, per fortuna in E, questo caso, nel senso, certo, ma è come... ascolta Maria, ma che isola è? Perché noi abbiamo l'idea di un posto completamente ghiacciato, magari qualcuno di noi ci è passato sopra con l'aereo qualche volta io- e vedi bianco, ma invece poi abbiamo visto delle foto con le casette blu, così. Sì, io non sono mai stata in Groenlandia, comunque in generale è un'isola gigante, più o meno abbastanza ghiacciata, piena di permafrost. La questione interessante, appunto da me che faccio geochimica, che faccio anche green technology, tecnologie verdi, è che è ricca di questi materiali critici per le tecnologie, che quindi sono materiali che vengono utilizzati per fare le batterie, per esempio, che adesso le batterie sono importanti sulle energie rinnovabili, se non c'hai le batterie non hai le energie rinnovabili, ma tutto il materiale, i materiali critici delle batterie ce lo insegna anche il nostro Draghi in Europa, deve essere, per ora viene importato dalla Cina. La Groenlandia ce l'ha, ha le miniere, si stanno sciogliendo. E questo è un Quindi, vantaggio, ma anche uno svantaggio, nel senso, mette a disposizione, cioè, ovviamente è orribile che si sciolgano i ghiacci, no? È un indice certo, spaventoso per il nostro futuro. Mette a disposizione dei materiali, ma appunto attira anche l'interesse, l'avidità, per esempio, di un vicino abbastanza scomodo, ingombrante e anche abbastanza così imprevedibile, diciamo, no? sì. Però diciamo che appunto, sempre rimanendo sulla questione dei danesi, alla fine i danesi tendenzialmente se tu inizi a toccargli le robe che sono loro, gli girano sempre, quindi tendono a non scendere particolarmente a patti, per cui quello che è successo è stato che tutti in modo molto coeso hanno sostenuto la prima ministra e il ministro degli esteri che ha detto ok, ma questa cosa non può succedere, tutti fieramente hanno tenuto botta e alla fine è una cosa molto danese, cioè succedeva quando stavo qui ai tempi del Covid, succedeva ai tempi del Covid, cioè se il ministero dice, il governo ti dice devi vaccinarti, nessuno dice, cioè pochissimi dicono qualcosa. È una cosa danese, è una loro, hanno piena fiducia, ma veramente piena fiducia, È bella piena però questa fiducia. cosa, eh? No, no, è bellissimo, è rilassante anche se Eh, proprio volete saperlo. È sì. piena fiducia in quello che uno dice, ok, io delego a te perché io non lo so, perché non ho studiato questo, tu mi dici cosa fare, io lo faccio, boh, ti pago un sacco di tasse, tantissime tasse, Tantissime però tasse, vero? pago Però tantissimi soldi. lì non si lamentano però delle tasse i danesi. No, non si lamenta, infatti adesso dicevo che hanno indetto, cavalcando quest'onda di popolarità della prima ministra, ha indetto le elezioni, dovevano essere a ottobre. Dato che a novembre scorso ci sono state le elezioni a Copenaghen, dove anche noi internazionali potevamo votare, noi internazionali, cioè noi immigrati, non so, potevamo votare, e il partito della prima ministra e i socialdemocratici hanno perso il governo della città dopo tantissimi anni, quindi stava perdendo molti consensi e l'hanno perso in favore del partito di socialista, ancora più socialista, diciamo. Quindi l'hanno perso in favore loro e quindi sta calando molto la popolarità. Trump ha fatto questo giochetto e quindi la prima ministra ha preso più consensi e ancora di più perché a quel punto tutta la comunità danese si è unita intorno a lei e lei ha detto indico le elezioni
perché adesso è il momento in cui io posso veramente essere forte e vincere, perché tutti adesso mi stanno sostenendo. E quindi diciamo che si cavalca anche quest'onda di dire ok, tutti si fidano di Certo. me. E questo è quello che sta succedendo, quindi sono partite queste elezioni, pare che ci fosse un ballo dal re, non so, si dice, che quindi i parlamentari non fossero pronti, erano tutti invitati al ballo del re, ma qui per indire le elezioni devi andare dal re, chiedere al re se puoi indire le elezioni, ma il re Tu era al sei ballo. andata, Maria, dal re? Certo, invitata al ballo, ma io non sono, io organizzo il ballo del re. Io gli ho detto di no perché ero stanca, c'è la copertina. Ho detto, guarda, signor re, io il ballo se finisce alle 6 vengo, se no mi dispiace. Federico non vengo. Ascolta, Quindi ma no, quindi tornando alle tasse, è molto più alta che in Italia, no, la tassazione? non so quanto sia, secondo me è simile, non so quanto sia, la differenza è che credo che qui le paghino, l'evasione fiscale sia uno dei paesi con l'evasione fiscale più bassa al mondo, forse il più paese con l'evasione fiscale più bassa al mondo. Sì, Che forse sì, anche perché è il meraviglia, che paese dove invidia. si vive meglio, mi pare è già il 10° Adesso anno Copenaghen, consecutivo, sì, e Copenaghen, adesso che Copenaghen ha vinto sì. al posto di Vienna. Sì, e le tasse sono tipo 46%, non so, 46 più Forse 8%, lo scaglione più alto anche qui, lo però pago parecchio sì, alto. scaglione più E alto. adesso diciamo che anche le discussioni che stanno avendo durante le elezioni in questa campagna elettorale così rapida, non sono tanto sulle tasse, ma sono sulle tassare di più. Perché comunque i danesi, anche quelli più, diciamo, liberali, più contrari alle tasse, in realtà sono molto fieri del loro welfare, quindi del fatto di avere la sanità pubblica, di facile accesso, le scuole pubbliche, le università pubbliche, insomma, tutte quelle che in realtà ci abbiamo anche in Italia, ma diciamo più in buono stato, ecco qui diciamo, più accessibili. Per cui adesso si sta parlando di questa tassa da mettere ai super ricchi e che fa parte appunto della discussione. Non è che la gente dice ah no, la gente dice ok, bisogna capire come farla perché comunque alla fine non so se sono felici di pagare le tasse, però lo prendono come un punto d'onore, cioè una cosa di essere danesi, quindi tu lo fai perché Che sei danese bello, che e sei bello. felice, mandi i figli alle loro scuole, che sei felice perché In Italia sei felice se riesci a fregare gli altri e non è pagare le vero, però secondo tasse. me è proprio culturale, secondo me è molto culturale questa Sì, cosa. E sì, per cui è questo per vero. loro è proprio dicono, ah, che sono felici. Mi fa piacere per loro, anche noi li paghiamo, quindi. No, E anche anch'io sono. perché comunque in cambio ci sono dei servizi eccezionali, cioè, Certo, e comunque ah, è un anello, nel senso che i servizi sono eccezionali, perché se tu hai i soldi per avere questi servizi eccezionali, cioè devi avere i soldi per questi servizi certo, eccezionali certo. e l'argomento di discussione che sta portando avanti la Mette Frederiksen adesso è appunto di dire vogliamo ancora più tasse, ma solo dai super ricchi, perché vogliamo incrementare, non so, avere più maestre in asilo, per esempio più maestre dentro, quindi non più una maestra ogni 5 bambini, ma una maestra ogni 3. Queste Ogni cose qua. 5. Sì, è in asilo, dico, credo che anche in Italia non Sì. siano. Non lo so, comunque lei porta avanti questa cosa, per cui adesso noi vogliamo uno ogni 3. Quindi porta avanti tutto questo perché in realtà i danesi sono tanto fieri del loro welfare, tanto che una delle E cose fanno con la loro. bene, direi, no? Sì, certo, e Cioè infatti il anche una fatto delle che, discussioni. lì appunto nascano i bambini, mentre in Italia non nascono, magari ci saranno sicuramente un sacco di motivi anche molto complicati, però sicuramente per le mamme in Danimarca credo che la vita sia più facile, per le mamme e i papà, insomma. Sì, credo soprattutto per i papà in generale, e quindi anche per le mamme, e quindi anche per le mamme. Perché adesso hanno introdotto dall'anno scorso che il congedo parentale deve essere uguale sia tra gli uomini che tra le mamme che i papà, tra i due partner, comunque mamme, ma insomma a seconda del tuo partner, per cui chiunque va, se la mamma va a questo congedo parentale di 8 mesi, il compagno o la compagna deve andare lo stesso identico congedo parentale, non può prendere di più o Ah, di meno. E questo è anche Obbligatorio, per un po' favorire. come in Spagna. È obbligatorio, esatto. È quello che volevo fare anche Perché qua, ma non è stato accettato. non è andato. Ma questo è anche per evitare che una donna magari non stia fuori 12 mesi fuori dal suo lavoro e quindi poi si certo. perda. Esatto.
E questa cosa era certo. anche portata, quando c'è stato il problema di Trump in Groenlandia, è stato portato come dire, ma per quale motivo i groenlandesi vorrebbero venire con voi che avete la sanità a pagamento, che non avete gli asili, che non avete questo, quando sono sotto la Danimarca, che invece c'ha la sanità gratis. Trump a un certo punto aveva mandato una nave ospedale, no? Qualcosa del genere. Sì, sì, ho E la prima ministra minacciato, gli ha sì, sì, risposto: sì. guarda che non ci serve avere una nave ospedale, perché noi la sanità ce l'abbiamo gratis per tutti quanti, quindi puoi anche tenertela, non ti preoccupare, anzi usala per voi. Cioè. Quindi hanno sempre avuto delle risposte molto nette e devo dire comunque anche sempre molto professionali, mai fuori dai. Sarà perché poi io sono abituata alle cose che si dice in Italia, si dicono in Italia, quindi mi sembrano tutti molto professionali. Probabilmente hai Sempre, ragione. sempre sui toni giusti, ecco, diciamo. Ascolta, ma adesso si è sopito comunque questo dibattito sulla Groenlandia, cioè quello altro da fare adesso sta bombardando di là e quindi Esatto, è un po' impegnato l'uomo. è impegnato in altri fronti e si è sopito il dibattito ed è uno dei motivi per cui la prima ministra ha detto cavoli, si è sopito il dibattito, Esatto, sta adesso facciamo le perdendo. elezioni prima che la gente si ricordi di nuovo che a novembre ho perso miseramente Copenaghen. Comunque insomma Ok. fanno tutti parte della stessa alleanza poi alla Sì, sì, fine, perché sì, quando poi saranno votati faranno un governo di sì, sì, alleanze, sì. quindi vedremo, sarà il 24 marzo, quindi Vabbè, poi poi votato abbiamo il per il referendum. referendum, esatto. E io ho già votato perché c'è già Ah, arrivata la scheda a Eh casa. sì, chi era all'estero si ha avuto mm. Se la sei fortunato ti scheda. arriva. Se sei fortunato ti arriva. A mio marito invece no, a lui non è arrivata, quindi Ah, è caspita, selettivo, selettivo. Devi vedi. richiederlo. E va Altre bene, cose? grazie Maria per questa corrispondenza da Copenaghen, la città delle Niente. biciclette. È un po' impaurente per chi arriva dall'Italia, perché ci sono ste bici che sfrecciano, a quanto vanno? A 80 all'ora? No, ma poi ecco, poi i danesi diventano un po' aggressivi in bicicletta, se devo dire proprio una cosa, Ecco. perché per loro è una cosa molto seria la questione della bicicletta, quindi tu non puoi essere quel turista che si è un attimo perso e si è messo sulla pista ciclabile, perché O sei che ha finito. appoggiato un piede giù dal marciapiede, come è successo a me, tutto uno scampanellino. No, è un errore gravissimo, non puoi farlo. Gravissimo, È una cosa gravissimo. pericolosa, è meglio buttarsi in strada con le macchine. Che E anche tanto una son cosa, poche, per che tanto cui sono poche e poi sono sempre tutte lì che guardano che non ci siano le biciclette, che dico guarda che bravi questi che guardano sempre, mi stupisco, io mi stupisco, dopo che questi guardano sempre, c'è la bici, ah non c'è, buon passano, no? Che gentili. Però sì, sono molto. Una volta andavo in bicicletta, c'è uno dei miei figli adora, tutti amano andare in bicicletta, ma uno proprio ci vuole andare sulle piste, ci vuole andare a scuola in bicicletta, va sempre in bicicletta, cioè neanche 5 anni secondo me, e una signora danese gli scampanellava a sto bambino, che voglio dire, signora, cioè 5 anni, lascia eh, perdere, sta perché è un po' così, andava, Sì. ti deve fermare al semaforo, e sì. questa no, gli scampanellava perché devi stare sulla destra, andare dritto sulla destra, non puoi far così. E quindi insomma, diciamo i danesi raggiungono il loro livello peggiore in bicicletta. Anche quello è un punto d'onore, no? Cioè una cosa identitaria, diventa una cosa No, ma da un identitaria. lato tu arrivi e dici: "Guarda, questi qua sono anni luce avanti", no, perché, ci son pochissime macchine in città, tutte 'ste bici, 'sti parcheggi strapieni di bici, e quindi all'inizio è bella l'idea. Dopo però appunto la sperimentare, perché poi vanno velocissimi e Sì, quindi sì, sì, no, vabbè, ma però no, è molto ci credo un sacco. bello. È come anche questa è una cosa, no, dell'identità danese, per cui loro hanno delle cose che proprio si sentono come tutti uniti insieme, no, in questa cosa. Siamo fieri. Comunque ci sta, nel senso son cose belle per cui No, essere beh, è fieri alla fine. bellissima questa cosa, cioè vedere una città libera dalle macchine è una cosa bellissima per noi. Ah, Passavano, perché erano vabbè. negli allevamenti, Negli non erano allevamenti? ah, Ah mamma no, non mia. selvatici. No, no, sono degli allevamenti di Eh, ermellini famosissima la Danimarca per gli allevamenti di ermellini, Ah, sono tutti grossa morti. beh, storia. vedi che E di collegamento che maiali. abbiamo fatto, Sì, che senza mi è saperlo. venuto, è Ci sono i venuto soliti 6 gradi di separazione. i poveri ermellini. Vabbè, quindi non so se ci sono ermellini in Danimarca, indago, poi vi faccio sapere. Vabbè, Okay. bene.
Maria, grazie. Grazie a voi. Quando ci succede qualcos'altro ti chiamiamo. Se succede qualcos'altro, speriamo che non succeda niente alla Groenlandia. Speriamo di non sentirci allora. No, ci racconti dei sassi magari un'altra volta, che è un argomento molto affascinante. Sono bellissimi, i sassi sono bellissimi. Va bene, Grazie Ciao, buona serata. grazie, ciao. Ciao ciao. Persegui sul filo dell'onda, Radio Nostra che accende la sonda, polpa dolce che sembra un bacio, nocciolo duro diritto in faccia. C'è Davide che incastra le frasi, fa domande che pungono quasi. Roberto rilancia, sorride, scava sotto le frasi tranquille. E alla regia c'è Gianluigi che sorveglia i respiri e i litigi. Un pulsante silenzio sospeso, un sorriso ed è fuoco acceso. Persegui, metti a nudo la politica, dolce come la polpa, critica duro come il suo nocciolo. Persegui, che ti prende per la giacca, ti fa ridere e poi spiazza qui su Radio Nostra. Eccoci, entrano i grandi discorsi, tra promesse e numeri corsi, ma nel piatto restano i fatti e le frasi che scappano a tratti. Come mai che non molla la presa? Chi ci guadagna? Domanda sospesa. Ogni ospite sente il calore di una pesca matura al sapore. Persegui, mette a nudo la politica, dolce come la polpa, critica duro come il suo nocciolo. Persegui, se ti siedi alla sua tavola non c'è scusa che si salva qui su Radio Nostra. Eccoci. Tra una risata e un imbarazzo scivola via ogni velo di ghiaccio. E se una frase rimane strozzata, Persegui torna, la serve tagliata. Persegui, mette a nudo la politica, dolce come la polpa, critica duro come il suo nocciolo. Persegui, una fetta di verità che ti resta in gola e sa di Radio Nostra. Eccoci qua. Persegui alle 18 tutti i mercoledì. Abbiamo avuto un problema con la linea, c'è stato un crash su internet. Mandiamo la sigla e siamo verso la fine e andiamo. Avete ascoltato Il Giro del Mondo in 80 giorni, a cura di Radio Nostra, in studio Rossella, Gianluigi, una produzione dell'Associazione La Rete. Vi aspettiamo, a martedì prossimo. Bene, a martedì prossimo con una nuova puntata di Il Giro del Mondo in 80 giorni, Radio Nostra. Vi ricordo che domani c'è anche Persegui, quindi ascoltateci alle 18 il nuovo programma di Radio Nostra Persegui. E Rossella. E invece io ricordo che domenica e lunedì c'è referendum, non c'è quorum. Che bisogna votare, no? Bisogna votare, mi mandi nel pallone, così siamo già nel pallone, quanti palloni. L'altro giorno ho sentito il buon Gerardo Colombo che ha intervistato in una radio che ci fa concorrenza, lì Radio 1, una radio nazionale che ci fa concorrenza. E gli hanno chiesto, ma a lei piacciono il tale e l'altro cantante, no? Sì, dice, ma mi piace molto anche come si chiama? Vasco Rossi,
specialmente quando canta c'è chi C'è dice chi no. dice no. È stato molto carino. Anche la Mina, Ecco. mi pare, c'è una canzone, no, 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 mi pare della Mina. Va bene, la sigla sta finendo. È abbastanza chiaro come la pensiamo. Esatto, comunque è Radio Nostra, quindi il nostro pensiero è il nostro. E niente, a martedì prossimo, così vediamo un po' questo no, se ha vinto oppure no, invece sì o no. No. Si è vinto la Costituzione, Oh, esatto. diciamo. Ecco. Va bene, a martedì, Grazie ciao a ciao. tutti.